Ciao a tutti e benvenuti sul nostro canale. Oggi prepariamo la torta greca Bugazza. È una torta fatta di pasta filo e crema pasticcera a base di semola di grano duro o semolino. L'elenco completo degli ingredienti lo troverete nella descrizione sotto il video. Ho bagnato il pentolino con un po' di acqua per evitare che il latte si attacchi al fondo. Verso il latte e la panna fresca e li porto quasi all'ebollizione. In una ciotola verso le uova, lo zucchero, metto un pizzico di sale e lo zucchero vanigliato. Sbatto bene con la frusta. Aggiungo un po' di latte caldo e dopo verso la semola di grano duro in più prese. Mescolo bene per far sciogliere i grumi. Aggiungo ancora un po' di latte per diluire il composto. Adesso verso il composto nella pentola con latte caldo. Mescolo in modo intenso per evitare che la crema si attacchi al fondo. Sul fondo della pentola la crema si sta addensando e utilizzo una paletta per evitare che la crema si attacchi. Aggiungo la noce di cocco grattugiata e continuo a mescolare. Lascio cuocere per un altro minuto, dopodiché verso la crema in un altro recipiente per farla raffreddare. Copro con la pellicola a contatto per evitare che si formi la crosticina. Prendo una pirofila di 26 cm di diametro e spennello il fondo con del burro fuso. Stendo la pasta a filo sul piano di lavoro e adesso possiamo osservare quanto resistente e sottile è. Mentre la pasta a filo è sul piano di lavoro, la possiamo coprire con una pellicola per non farla essiccare. Prendo uno strato di pasta a filo e lo faccio aderire alla pirofila. Lo spennello con del burro fuso.
Aggiungo un altro strato di pasta filo che è perpendicolare al primo. Spennello anche questo con del burro fuso e continuo così finché ottengo 5-6 strati. La pasta filo che va oltre il bordo servirà a completare la torta. Nella base preparata verso tutta la crema ancora tiepida. Giro i bordi verso l'interno sistemandoli un po'. Spennello con del burro fuso ogni strato per dargli croccantezza. I pezzetti che sono in eccesso sul bordo li strappo e li metto al centro. Adesso dobbiamo coprire la torta e cercare di darle un bel aspetto. Prendo uno strato di pasta filo che l'ho arrotondato leggermente e lo appoggio sulla torta. Spennello con del burro fuso e seguendo lo stesso procedimento aggiungo altri 2 strati. In totale sono 3 strati di pasta filo. Aiutandomi con una paletta, giro all'interno gli strati superiori di pasta filo per chiudere la torta. Spennello con burro fuso anche la superficie della torta. Con
Con un coltello faccio dei tagli sulla superficie per far fuoriuscire l'aria durante la cottura. Metto nel forno statico preriscaldato a 180 gradi per circa 45 minuti. A metà cottura la torta si può coprire con della carta forno per evitare di bruciare la superficie. La nostra torta è pronta, possiamo vedere quanto è morbida all'interno e allo stesso tempo la superficie è molto croccante. Lasciamo la torta a raffreddare nella pirofila finché raggiungerà la temperatura ambiente. Mentre si raffredda potrebbe scendere un po', questa cosa è normale. Prima di essere servita la torta si spolverizza con la cannella e lo zucchero a velo. Possiamo vedere che ha un bellissimo colore e una consistenza molto cremosa, allo stesso tempo profuma di cannella, vaniglia e cocco. Provatela anche voi. Se vi è piaciuto il nostro video, condividetelo con i vostri amici e iscrivetevi al nostro canale per non perdervi le prossime video ricette.